quando i segnali erano quelli di andare a fare cambio, poi però il pivot americano della Dolomiti Energia è arrivato assolutamente in ritardo. Spagnolo cambia passo e poi con la mano sinistra va a resto, tiro, Adrian Banks non riesce a sbloccarsi, quarto errore per lui. Spagnolo fino in fondo, che canestro Matteo Spagnolo, nuovo a Matteo Spagnolo, doppio piccolo l'alto per attaccare, vola Matteo Spagnolo il pallone, pick and roll con Graciulis, il pop up servito in questo momento, di nuovo lavora Graciulis con Spagnolo, attacca Sorokas, va in lunetta Matteo Chieti e Varese, giocatore classe 1992, ottava stagione nei nostri campionati tra Serie A e A2, adesso fallo recuperato. E allora Matteo Spagnolo, Piccarolo in transizione con Atkins, ottima difesa di Zanelli, poi Spagnolo da tre, il col 67 a 56, il pallone nelle mani della Dolomiti Energia con Matteo Spagnolo, vuole andare fino in fondo, poi arriva il fallo, tredicesima stagione per lui con la maglia di Trento. Spagnolo, spazio per il tiro e sono 13 consecutivi per Jantunen, questa volta un passaggio un po' forzato da parte di Leonardo Fagian, la prima cosa non buona della partita, molto buona invece la palla di Spagnolo per Graciulis. Jantunen rimane a più 10, la Nutribullet, Spagnolo uno contro uno su Iro Eku, fallo del numero 2, tanto talento Spagnolo per Udom, prova a rispondere al fuoco, eccolo qui Mattia Udom con Spagnolo, doppio piccarolo alto a sua disposizione, Atkins a realizzare, gli arbitri decidono per un no call. Dolomiti Energia un po' sfidato al tiro, Flaccadori non ci casca e riparte per linee esterne, ritorna da Spagnolo, uno contro uno contro Zanelli, l'aiuto di Ellis, la palla per Atkins che adesso diventa un riferimento di Alessandro Zanelli nel match, e decimo punto per Ellis, vola Atkins. A proposito di pivot, prova a mettere la parola fine, un anticipo della parola fine sul match con questa penetrazione, tre e mezzo circa da giocare. Graciulis non è d'accordo per Adrian Banks, che forte il numero uno di Treviso, poi Atkins che ha fatto il suo assolutamente in difesa.